Sabato 6 giugno, San Norberto. È il 158° giorno dall'inizio dell'anno, ne mancano 208 al termine. Il sole sorge alle 5:23, tramonta alle 20:56. La luna sorge alle 21:59, tramonta alle 5:46. Giunge a Venezia Caterina Cornaro, regina di Cipro, che fa dono del suo regno alla Repubblica. Venezia le offre in cambio la cittadina di Asolo, dove Caterina trascorrerà serenamente il resto della sua vita, circondata da una piccola corte di letterati e di artisti. Le previsioni per domani: tempo instabile con alcune schiarite fino al mattino e nubi anche estese in seguito. Precipitazioni, probabilità in aumento fino a medio-alta su parte di costa e zone limitrofe, fino ad alta altrove. Si tratterà di fenomeni locali fino al mattino e poi da sparsi e diffusi andando verso l'interno, a crescente carattere di rovescio o temporale, che occasionalmente potranno risultare intensi. Temperature: le minime sulla costa non varieranno molto e altrove subiranno un aumento al più moderato. Massimi moderato calo su valli ed alta pianura, stazionarie o in locale leggero aumento altrove. L'oratorio titolato a San Giorgio, e che allora era detto di Campretto, rientra nella giurisdizione della vasta e popolosa pieve di San Martino di Lupari. La chiesa di Monastiero affonda le radici in epoca sicuramente anteriore all'anno 1000. Vennero erette due cappelle, quella di San Nicolò e di San Giorgio di Campretto. L'oratorio di San Nicolò sorgeva probabilmente per rispondere alle esigenze religiose del castello di Campretto, per servire e garantire la messa ai coloni e ai servi della curia feudale della Roccaforte. La chiesetta intitolata San Giorgio invece doveva fungere da cappella pievanale luparense, attorno alla quale si raccoglievano tutti gli abitanti di Campretto e del futuro monastiero. Questa oggi, chiesa di Monastiero, funge da chiesa succursale della frazione. Il 21 gennaio dell'anno 1155, infatti, il pontefice Adriano IV cedeva in possesso all'abate Rainerio di San Benedetto Po la Ecclesiam Sancti Georgi de Camporetto. Da quell'anno l'ex oratorio veniva trasformato in priorato benedettino clauniacense. Negli anni immediatamente successivi al 1155, gli abati di Polirone inviarono dei priori a San Giorgio di Campretto perché si formasse un vero e proprio cenobio. Sull'attuale lato sinistro della chiesa di Monastiero venne edificata una piccola costruzione, domicilio del monaco che vi risiedeva. Nei secoli successivi, a partire dal Cinquecento, l'umile dimora annessa alla chiesa divenne l'abitazione del campanaro di Monastiero. Originariamente la chiesetta era stata edificata con l'abside rivolta verso est. Nel 1828 però si decise un restauro generale dell'oratorio, prevedendo il capovolgimento dell'abside, che da est passò ad ovest, e un ingrandimento generale della struttura, per renderla più capiente e adatta alle esigenze della popolazione accresciuta di Monastiero.